Il mondo delle grotte ti cambia. Sono ambienti che trasmettono una profonda energia. Sono il grembo della madre terra pronta a riaccoglierti. Posti ideali per la riflessione, la meditazione, la riscoperta o il ricordo di chi si è veramente. Entrare in grotta è iniziare un viaggio introspettivo, una discesa conoscitiva nell'occulta profondità del sé. C'è chi vi ha visto il simbolo dell'universo, della nascita, della rinascita, del centro, del cuore, della verità nascosta. E per millenni, in realtà ancora oggi, l'ipogeo è stato considerato un luogo di trasformazione ideale e per questo veniva scelto per rituali di iniziazione. Chi abitava ad Osimo poteva fruire di così tanti sotterranei da essere in qualche modo facilitato. Nel resto del mondo andavano nei boschi, cercavano le caverne. La parola iniziazione significa nuovo inizio, una rinascita. Presuppone quindi una morte simbolica, un lasciare quello che si è stati fino ad un determinato momento per progredire, per avanzare, per migliorare, per perfezionarsi. È un po' come abbandonare la crisalide, come trasformarsi in farfalla. E scopo della vita di ogni uomo dovrebbe essere proprio quello di migliorare, evolvere la propria parte spirituale. Essendo fatto a immagine e somiglianza di Dio, conserva nel suo intimo una pietra nascosta, una doppia natura, umana e divina. E questo era lo scopo dell'iniziazione, capire che l'uomo è Dio, che il microcosmo è il macrocosmo, che come sopra, come sotto, come in cielo, come in terra, tutto deriva dall'uno e tutto ritornerà all'uno. E perché per questa riscoperta del sé, per questo viaggio iniziatico verso la crescita spirituale, venivano scelti ambienti sotterranei, labirintici, bui? Perché essa rappresenta il nostro inconscio, ciò che di ignoto alberga in noi. E perché per scorgere la luce bisogna passare attraverso il buio. Per compiere questo passaggio, questa trasformazione, insomma, serviva un mondo altro rispetto a quello in cui si era abituati a vivere, e la grotta lo rappresentava al meglio. La grotta sta sotto, la grotta è buia, la grotta è silenziosa. In una grotta non avete distrazioni e quindi si può facilmente contemplare la vita, riflettere sulla natura del sé. È un mondo in cui non esiste lo spazio perché è labirintico e non esiste il tempo, non c'è la differenza tra il giorno e la notte. Entrare in una grotta è come entrare nella terra, quindi è come essere inumati, come essere seppelliti, quindi è come morire. Ma la temperatura e l'umidità della grotta vengono paragonate al grembo materno e quindi è una rinascita. Ed ecco qua la parola iniziazione. È un po' come la fenice. D'altronde quando si scende si lascia tutto quello che è superficiale e quindi si va alla ricerca dei veri valori, di quelli profondi. Sono luoghi di profonda ispirazione, emozionali. Non ti lasciano indifferente, ma ti arricchiscono e alimentano in ognuno, o meglio, in chi è pronto a recepire, in chi è ricettivo e sensibile la sete di conoscenza. Ti spingono a trasmettere passione e entusiasmo perché sono ancora lì. Ed è meraviglioso pensare che dopo più di 1000 anni questi luoghi fatti dall'uomo per l'uomo, che hanno visto e sentito così tante vite nei secoli, sono ancora qui per noi e non smettono di cantare e di stupire. È commovente e reverenziale. Quello, insomma, nelle grotte è l'inizio di un viaggio che aiuterà a crescere, a vedere, a vivere. È un'esperienza che non può non ispirare l'uomo. E allora che questo viaggio nel cuore della grotta abbia inizio. Ma per arrivare ad una meta ci sono tante stazioni da fare. È un percorso graduale e la prima tappa è l'incontro con la morte. Incontrare la morte da un punto di vista pratico e simbolico.
La morte è un'amica perché ti fa riflettere, ti fa porre delle domande. Siamo solo a pile of bones? Siamo solo un mucchio di ossa? Visto che alla fine non lasceremo che quelle. O magari, se veniamo al mondo, c'è una ragione più profonda. Magari non siamo solo un involucro. All you said